Allora, come ti chiami? Alessia Da dove arrivi? Milano Wow, e sei copa? Baglioni E' la canzone più bella di Baglioni Quella che ti piace di più comunque? Io sono qui Ma non ne so? Sì, io sono qui Mamma la sentite Io sono vivo e sono qui Quanti concerti hai fatto? E' il primo E' il primo? Sì, ma la mamma li ha fatti tutti in corso La mamma li ha fatti tutti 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 Sì Scusa se poco Scusa se poco Li ho fatti tutti Sì Guarda Da quando avevo 15 anni Il funerino del 95 del tour rosso e la maglietta esagerata Me li ha fatti vedere tutti Me li ha fatti vedere tutti Me li ha fatti vedere tutti Sì Sì Manda un saluto a Claudio Ciao Claudione mio Quaccione Buon concerto Buon concerto Anna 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 E sei qua per Claudio? Eh certo, assolutamente sì Ma tu le canzioni le sai? Sì, da quando ho 11 anni Quanti concerti ti sei già fatta? Tutti Tutti? Dove è possibile? Mi manca Lampedusa ma l'anno prossimo ci sarò anche a Lampedusa Sì La canzone di Claudio che ti piace di più Mille giorni di Teddyman Ma l'ho saluto a Claudio Ciao Claudio, ci vediamo tra poco E su Skype domani? Ok, domani Laura su Skype Ci vediamo Sua sorella è negli Stati Uniti Yes, è negli Stati Uniti Buon concerto Ciao Grazie Vi chiedo Bene Dovene Possiamo Passare Secondo Fiire Nordica Questa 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 Pammana Luca Ficolone Quella Dove è il primo ma però con chi sei venuto qua con mamma vabbè, insomma, sei stato portato qua no, no, no è lui che ha portato noi la canzone che ti piace qui è Claudio tu come stai? fammelo, dai no vabbè, ci credo a posto mando un saluto a Claudio ciao Claudio buon concerto grazie ciao ragazzi lascia che sei tutto così e il vento volava sul tuo fuoco avevi già preso con te le mani la sede la tua allegria non tagliare i tuoi capelli mai mangia un po' di più che sei tutto sa e sul tavolo fra il te lo scopri il collato pure questo addio grazie a tutti grazie a tutti